Noto Nuvla San Felice 4-0, il centravanti argentino Mauricio Villa con un nuovo look, testa rasata, ha annientato gli avversari campani con una tripletta d'autore, dove ha messo dentro alcuni colpi del suo repertorio, i calci di punizione, il senso della posizione e i rigori. Pubblico del Palatucci dunque soddisfatto del pomeriggio con i propri beniamini, nolani, sconsolati, che abbandonano la struttura prima del triplice fischio di Bellanca da Genova. La contesa viene aperta dalla prima delizia, l'esecuzione della punizione al limite d'aria, concessa per fallo su Fontanella e cartellino rosso per Salvatore, 1-0. Il raddoppio arriva sul finire del tempo con Fontanella, il segna sempre lui, disimpegno sbagliato di Cacace e come un rapace di razza il numero 11 Granata ne approfitta. Ripresa e già al sesto c'è il terzo gol del noto con Villa che approfitta di un altro errore dei nolani, il suo tocco merita il replay. Poi la quarta rete arriva dagli 11 metri, Iannelli entra in aria e viene atterrato da Capasso sul dischetto Vavilla e sigla il poker.